Consacrazione al Sacro Cuore di Gesù, nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Gesù, Redentore del genere umano, rivolgi il tuo sguardo a noi umilmente prostrati dinanzi al tuo ascoltare. Noi siamo tuoi e a te vogliamo sempre appartenere. Per vivere più intimamente e uniti a te, oggi spontaneamente ci consacriamo al tuo Sacratissimo Cuore. Molti non ti hanno mai conosciuto, molti trasgrediscono i tuoi comandamenti e ti ripudiano. Gesù, abbi pietà di noi e attiraci al tuo cuore. Sì, Re e Signore, non solo dei fedeli che non si sono mai allontanati da te, ma anche dei figli prodighi che ti hanno abbandonato. Fa che ritornino presto alla casa del Padre. Sì, Re, o Signore, di quanti vivono nell'inganno e nell'errore, di quanti per discordia si sono separati da te. Tutti richiama al centro della verità e dell'unità della fede. Presto si faccia un solo vile sotto un solo pastore. Dona, Signore, incolumità, sicurezza e libertà alla Chiesa, armonia e concordia, pace e amore a tutti i popoli. Da un confine all'altro della terra, risuoni quest'unica voce. Si allude al cuore divino da cui è scaturita la nostra salvezza. A lui nei secoli si canti gloria e onore. Amen. Nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.